Si denudò dei suoi cenci, odisseo ricco d'ingegno, sulla gran soglia balzò e l'arco impugnò e la faretra piena com'era di dardi e versò le rapide frecce lì proprio innanzi ai suoi piedi e così poi disse tra i proci. L'ineludibile gara da poco è venuta a compirsi ora a ben altro bersaglio che uomo mai prima ha colpito io mirerò se lo colla e se a pollo il vanto mi doni. Si così disse e su Antino diresse l'amara saetta.